In sintesi fingo di sedurre la persona che piace a te Poi l'ha tratto male frantumando il suo cuore in mille piccoli pezzi In modo che lei capisca quanto si sbagli e si butti tra le tue braccia tipo una trota morta Sì Una trota morta che ti manda costantemente messaggini ambigui tipo Sei come un fratello per me, non cambiare mai Esatto Piano geniale, no? Ingegnoso, può funzionare Buona fortuna allora So che funzionerà Come lo sai? L'ho chiamata manovra dei fianchi La prendiamo per sfinimento finché quando si sentirà circondata solo da puttanieri Io correrò in suo aiuto per farla sfogare Ed è in quel momento che apprezzerà tutte le mie attenzioni condizionate E accetterà di uscire con me O limonerà il primo che passa No, no, improbabile Le piace avere uno schiavetto, lo farebbe alle sue spalle Apprezzo la fiducia ragazzi, ma fidatevi funzionerà, lo sento Siete con me? Andiamo Ok, contami Ciccio a benzina? Se ti frianzona come un coglione posso finalmente provarci io Certo che sei un amico di merda Dove cazzo vai? Senti, siamo onesti Uscire dalla frianzona è impossibile, dai una leggenda Ok, sono stato frianzonato da tutte le ragazze che mi piacevano, te lo concedo Ma questo non mi spinge ad arrendermi senza lottare È un suicidio sentimentale, lo sai Lo sai, lo sai Ok, senti, sai perché Colombo scoprì l'America? Che cazzo c'entra? Tutti lo credevano pazzo voler navigare così lontano e lo sfottevano Sì Poi ha scoperto l'America e tutti Ehi Christopher sei un grande, ho ragione o no? È grazie a lui se vivo qui Sarò il Colombo della Frienzon Non ti fissare, è pieno di fiche su Instagram È una questione di principio, non può vincere sempre la fica È la rivincita del sesso forte La fica vince sempre, mettitelo in testa No, invece osiamo per una volta Dimostriamoci più furbi di loro Dai, salpiamo per le Americhe insieme E vai, una gita in barca, non l'ho mai fatto No, era tipo una metafora, non sappiamo per davvero Era più una cosa del tipo, buttiamoci, facciamo questa cosa Io ci sto Ci metto la faccia Ci metto la testa Dovrei dire, ci metto il mio cuore Ci sto, ma non la dico Questa minchiata Ci metto il mio cuore Ehi tu, ancora non sei iscritto al nostro canale? Lo so, può capitare di fare cazzate La vera domanda è Che stai aspettando? Seguici anche su Instagram Qui alla FuoriSync lavoriamo sempre per voi